Un giorno all'improvviso, mentre ti starai pettinando in silenzio o mentre ti infilerai una calza, ti verrà in mente un mio gesto e ti ritroverai a sorridere pensando. Un giorno all'improvviso, pedalando veloce sotto le prime gocce di una calda pioggia di settembre, sentirai un odore arrivarti al naso e risvegliare un ricordo di mestoli e tegami e mi vedrai davanti al fuoco per un attimo. Un giorno all'improvviso farai qualcosa che facevo anche io, proprio allo stesso modo in cui la facevo io e te ne meraviglierai moltissimo, perché non avresti mai pensato di potermi assomigliare così tanto. Un giorno all'improvviso ti guarderai il dorso delle mani e con il pollice e l'indice ti pizzicherai la pelle, sollevandola, e conterai il tempo che impiega a stendersi pensando a quando lo facevi alle mie mani. Un giorno all'improvviso ti ritroverai stanca ad abbracciare un figlio, mi chiederai scusa per le volte che ho pianto, sapendo già che ti sono state tutte perdonate e ti mancherò da fare male, ma sarò con te in ogni gesto o nel muoversi delle foglie, nel frusciare di un gatto nel giardino o nelle orme di un pettirosso sulla neve, come solo l'eterna presenza di una madre lo può.